Ultimo incontro di questa serie, no? Di 6 incontri, abbiamo visto tutta una evoluzione della motricità, no? Oggi stavamo parlando a respeito della importância della fluidità, no? Del tonus, della fluidità e questa costruzione del movimento, delle cose più quotidiane, cose più sofisticate o più complesse, no? Io credo che una delle cose più complesse, però che è naturale, come tutte le cose che lavoriamo in biodanza, c'è una cosa basica, naturale, però sono cose che sono molto restritte culturalmente, che hanno tante pregiudizi. Una delle cose principali che si lavora in biodanza e che è super importante capire la grande sfida che è lavorare in questo e il grande beneficio che questo può portare è la carizia, no? E così in biodanza possiamo pensare che la carizia non è soltanto toccare, però è un tocco specifico, e che abrange anche, prima di tutto il linguaggio delle mani. Così non è soltanto, non è qualche tocco che accarezza, e dentro delle carizze esistono tante sfumature. È proprio una modalità di comunicazione profonda che ci va a toccare, no? Toccare non soltanto in livello della pelle, che già è una cosa super importante, no? Però ci tocca in livello molto soggettivo in termini di autostima, autoimmagine, i sentimenti di essere amato, essere accolto. E abbiamo sempre, quando lavoriamo sul contatto, sulla carezza, anche di sapere differenziare quello che è un buon contatto di quello che è il contatto che è abusivo, che è il contatto che è violento, no? Che abbiamo queste possibilità anche con le nostre mani, il contatto fisico, no? E così sempre poter lavorare dentro di biodanza è quello che possiamo chiamare di buon contatto, no? E così eh, il toccare, il toccare è una cosa che che supera la carizia, nel senso che possiamo toccare di diverse forme. Il toccare semplicemente non è una carizia. Io posso toccare le cose senza avere carizia. Il toccare è questo contatto, no? Dove attraverso il tatto io tocco una persona o un oggetto e non è sempre che il contatto significa la carizia. La carizia è una modalità specifica di questo contatto, è una modalità specifica del toccare. E così la carizia è una modalità dove esiste presenza, esiste intenzione, esiste feedback, esiste calore, esiste dolcezza, esiste considerazione per la pelle dell'altro, no? E per la nostra propria pelle. Possiamo dire che la carizia è fatta con presenza, è ricevuta con presenza. Non esiste una relazione di oggetto nella carizia, però sì una relazione di vincolo, di affetto, di erotismo e di piacere. La carizia senza piacere è toccare semplicemente. La carizia c'è il piacere, la dolcezza, il, il godere di qualcosa che c'è da avere con il contatto. E, e la carizia anche è un alimento. E così siamo di una specie che c'è bisogno di carizia.
Alcune volte noi facciamo, quando proponiamo la biodanza, la carizia, no? È un'introduzione che deve essere fatta poco a poco. Alcune volte facciamo confusione un poco con il massaggio. Esiste una estensione di biodanza che è biodanza e massaggio, che è una lettura specifica del massaggio attraverso della visione di biodanza. Però qualquer massaggio não é carícia, ok? La manipolazione dei muscoli, e l'obiettivo di rilassamento o di soluzione di tensione o anche di soluzione di eh, difficoltà della pelle, tutto questo non fa parte, questi obiettivi non fanno parte della classe di biodanza, no? Adesso sì, possiamo, dentro della estensione, no? Pensare in una serie di esercizi che fanno effetti di massaggio, nel senso però non percano questa presenza e questo senso del tocco come un alimento profondo e essenziale. Mi piace tanto dentro di questa prospettiva la teoria che ci porta con tanta maestria Sandra Salmaso, né? Perché è giusto questa educazione al contatto che lei va a portare proprio la consapevolezza di che noi abbiamo il potenziale per il contatto, no? Però è un linguaggio complesso che dobbiamo imparare a fare, no? Esisti tanti sfumature del contatto, tante possibilità del contatto che abbiamo bisogno di capire questo. Non è semplicemente perché abbiamo la capacità di toccarci che sapremo tutta la complessità del contatto. E così la Sandra, che è un lavoro che conosco più vicino, no? Chissà c'è altre persone che lavorano anche in questo senso, però Sandra sempre mi ha insegnato tanto in questo senso eh, della qualità e della importanza di capire il contatto, di eh, sviluppare questa complessità, questo linguaggio complesso. E così che viene a partire di questa percezione di risgattare questa educazione al contatto che viene dentro della percezione di risgattare e sviluppare la capacità di un buon contatto. Il buon contatto come un qualcosa che è estremamente nutritivo. E passa per la percezione di che la nostra pelle necessita di contatto. Un altro libro che io credo che è interessante di vedere è il libro di Montagu, di Ashley Montagu, dove lui in portoghese si chiama tocar. Io credo che deve essere in italiano toccare, però non ho chiarezza sul titolo in italiano, però che Montagu va proprio descrevere attraverso di tante esperienze scientifiche, tanti dati, tutto, la importanza del contatto come un alimento basico, no? E lui va a portare la percezione di che la specie umana, è una specie senza pelo, e così il contatto direttamente nella pelle è super importante per la nostra specie o quanto la restrizione al contatto e il pregiudizio per il contatto finisce per neurotizzare le persone, no? E quanto noi abbiamo questa sensazione uterina del contatto, Montagu va a portare questa nozione di che noi nasciamo
quando nasciamo, ancora non siamo pronti. Il, il sistema nervoso umano non è pronto nel nascimento, no? E così è come che c'è il bisogno di creare un utero esterno che è fatto delle persone che proteggono il bambino, e che questo utero esterno, che è tanto importante per i bambini, si fa molto attraverso del contatto, della carizia, e che quanto durante tutta la nostra esistenza noi continuiamo a avere bisogno di questo contatto, e di questo utero esterno. E così in tutte le nostre relazioni noi cerchiamo questo utero esterno. E quanto la negazione di questo, va creando una serie di comportamenti dove il contatto è chiesto, però già non può essere buono, viene con sfumature di violenza, di imposizioni, di oggettificazione, ok? E così quando biodanza risgatta la questione del buon contatto, risgatta questo contatto come un alimento senza tossicità, un alimento che porta alla salute. E per questo deve essere coltivato, il buon contatto deve essere imparato, coltivato, risgattato, ok? E la biodanza sa fare questo molto bene. La biodanza ci insegna la comunicazione attraverso del tatto, ok? E così sapere che tutta la nostra pelle è piena di recettori sensibili. E il nostro maior organo dei sensi è la pelle, che copre tutto il nostro corpo. È quella che fa il limite entre quello che siamo noi e il mondo, però attraverso della pelle anche noi ci fondiamo con l'altro, no? E l'atto di amore, di accoglienza estremo è questo atto dove lasciamoci andare a punto di sentire che siamo uno con l'altro. Questo si può vivere nel senso sessuale e anche nel senso affettivo, l'abbraccio con l'amico, l'accoglimento, il dondolare un bambino. C'è da avere con questo atto di fusione che è tanto importante per noi, questa sensazione di ingressare all'utero. Una delle cose meravigliose delle nostre mani, no? La mano umana è diversa delle estremità degli altri animali, no? Anche se i moni hanno la manino simili a nostra, la posizione dei diti della nostra mano è speciale, c'è una plasticità molto specifica che è caratteristica della specie umana. Si dice che abbiamo uno dei fattori di evoluzione del cervello umano è giusto questa posizione dei diti che fa della mano umana capacità di tocchi tanti diversi e anche di utilizzazione di ferramente, no? E così noi quando tocchiamo, possiamo proprio tomare la forma di quello che tocchiamo, come succede adesso con questa foto con questo bimbo, no? E così facciamo proprio, il tocco è abrangente, è accogliente perché fa questa quasi come una conchiglia che abrange tutta la testa del bambino. Se tocchiamo, per esempio, un braccio, le spalle di una persona, possiamo fare giusto il formato e questa plasticità ti porta come sensazioni la sensazione di protezione e per questo in biodanza si utilizza tanto fare la carizia con il centro delle mani, e non soltanto con la punta dei diti o la parte esterna delle mani,
ok? È proprio il centro delle mani che porta questa capacità di accoglienza più chiaramente che qualche altra parte del corpo. E così la carizia va a avere forme, velocità, anche textura, mm? Calore, eh, tutto questo va a avere variazione, no? E così quello che io ho voglia di passare con questa carizia, sento che voglio passare con questa carizia, questa presenza che voglio esprimere all'altro c'è queste cose, texture diverse, forme diverse, temperature diverse, velocità diverse. Questo tutto va a comporre il linguaggio della carizia. E anche sapere che se io faccio la carizia soltanto con la punta dei diti, anche sto comunicando un qualcosa. Per questo è molto importante che le persone possano poco a poco capire questo linguaggio delle mani. E ao longo di un settimanale si va imparando questo, no? Introducendo la carizia non come una cosa che è sempre uguale, però che c'è una varietà di forme e di possibilità nelle carizie. E la carezza è tanto importante, no? Che quando siamo bambini, la maturazione del sistema nervoso del neonato dipende molto dalla carezza. Possiamo fare un paragone quando i mammiferi, no? Specialmente, nascono, che la mamma di un animalito, di un animale, va lacchiare, si dice, no? Laccare, non so, passare la lingua, no? E questo è essenziale per la maturazione de- de- del piccolo animale appena nato, del neonato, no? Noi non passiamo la lingua, però passiamo le mani e questo è fondamentale per creare la guaina di mielina che copre i neuroni, quella camada piccola, fina di colesterolo che va a coprire i neuroni, isolare, permettere un funzionamento eh, bello, integro del cervello, del tutto il sistema nervoso. E questo già esiste tanto studi che parlano giusto che la concretizzazione, la formazione di questa guaina è fatta, c'è bisogno perché questo si crei della carizia, non del tocco il tocco meccanico non crea questo, no? E per questo la differenza della carizia. Se io, per esempio, eh, eh, ho un bambino che io mantengo sempre alimentato e pulito e dono tutto, però non dono mia presenza, mio affetto, mia dolcezza, eh, quello che cura il bambino, no? Non è capace di questo, va a pregiudicare abbastanza la formazione della guaina di mielina. Eh, però tante volte per una questione di vulnerabilità sociale, una mamma, una famiglia non c'è le risorse finanziarie per avere una buonissima alimentazione, una casa, con totale dignità, però c'è un affetto, un contatto, sa proprio la profonda dolcezza del contatto e questo fa con che si concretizzi tutta la formazione neurologica del bambino. La carezza possiamo dire che c'è due sfumature basiche, no? Che poi possono stare collegate a due linee di vivenza, l'affetto e la sessualità. Io credo che sempre avrà nella linea dell'affettività una sorta di sensualità.
e nella linea sessualità una sorta di affetto. Mm? Perché io dico questo? Perché eh, si proponiamo la presenza e l'interesse, la, la- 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 il vincolo che si crea a partire del tocco, che si chiama carizia, sempre va a stare presenti queste due caratteristiche. La carizia sempre va a avere un componente di piacere, è importantissimo, non esiste carizia senza piacere, di riceverla e dare, tanto dare quanto ricevere è essenziale per la comunicazione attraverso della carizia, però anche un componente di un compromesso affettivo, un vincolo affettivo. Ovviamente, dentro della linea da sessualità, esiste questo componente erotico più presente, il piacere è più evidente, però anche esiste una presenza che è affettiva, però una presenza che è sensuale con più enfasi. Quando siamo sulla linea della affettività, continua la ênfase sul piacere, però la presenza erotica e sensuale va a diminuire molto per venire più evidente la dolcezza, la tenerezza, e la empatia, tutto questo. Una cosa importantissima, no? Di non confondere la carezza con il contatto violento, no? Tutta la imposizione, il contatto senza permissione, eh, la utilizzazione del corpo dell'altro come un oggetto o la oggettificazione del proprio corpo non è mascarizia, cioè è il semplice contatto, il tocchi, però già non è ma più carizia. La carizia sempre va a avere una relazione in feedback, una permissione mutua, un godere mutuo, una non oggettificazione o dissociazione di parti del corpo. Ok? Anche se io sto acariciando una parte specifica del corpo, questo sta vincolato a totalità. Eh? Non è che só esiste quella parte, come se è una parte, una- un taglio di una totalità, e non interessa la integrità della persona. Ok? E così c'è una cosa di integrità, di relazione in feedback, di empatia, di comunicazione, di accoglimento, tutto questo deve stare presente, e senza essere tomare questa parola come una cosa di pregiudizio, però sì, dobbiamo sviluppare la carizia con rispetto. Sempre il rispetto profondo per se stesso e per l'altro, lì sì esiste carizia. La carizia tiene così la capacità di cambiare la percezione corporale, no? Quando non riceviamo carizia è come che non riceviamo alimenti. Noi quando arriviamo, quando un gruppo è iniziale in biodanza, possiamo avere certezza che tante persone, non so tutti, però tante persone hanno una carenza profonda di questa, di sentirsi amato a partire del tocco corporale. Eh, avranno poca esperienza in questo senso o proprio tante volte un'esperienza negativa in questo senso, un'esperienza abusiva. Per questo la introduzione della carizia deve essere molto progressiva, percebendo. Io consiglio sempre cominciare la introduzione della carizia attraverso giochi
e attraverso la linea di affettività, che più, diciamo, c'è meno pregiudizio, ok? E una forma di cominciare a introdurre è proprio i giochi che hanno contatto. Eh? E così giocare va a diminuire le resistenze, la colpa e va a preparare il gruppo per un, un rapporto saudável senza resistenza al contatto. Mm. Quando siamo nella carizia e nella vera carizia, e così è fondamentale per la percezione di essere amato. Tante volte possiamo vedere questo, no? Le persone dicono, ah, io so che i miei genitori mi hanno amato, però mai mi hanno toccato. E questa cosa che tante volte è detto così con un poco di tristezza, no? Corrisponde sì, perché noi abbiamo necessità di questo contatto per sentirsi amati. E così, quanto più contatto rispettoso, affettivo, empatico, in feedback, più la percezione è di essere amati. E questo va a cambiare la propria autopercezione, l'autostima, la, la, la sensazione di corporeità. Eh? E così è questo, no? Siamo una specie uterina, siamo una specie che c'è bisogno di sentire questo abbraccio che è è imprescindibile quando siamo bimbi, però in realtà abbiamo necessità tutta la vita di questo utero. Quando non siamo, quando c'è questa frase classica, no? Un corpo che non è accariciato comincia a morire, no? E questa si manifesta, no? Come una tensione cronica in livello muscolare, no? Molte volte abbiamo tensioni croniche in livello muscolare come anelli di tensione che ci fanno avere rigidità in livello muscolare. Però tante volte queste tensioni muscolari anche si creano perché mai le persone sono toccate e si creano è come che facendo un paragone, in quelle persone che sentono molta fame, no? Eh, si dice che quando una persona passa fame per molto tempo finisce che non sente più fame, perché c'è un meccanismo di non sentire più, no? E io credo che tante volte le tensioni muscolari, no, ovviamente il rapporto con la sopraccarica, sulle stress, sulla repressione, no? Però anche c'è un rapporto con un, un tocco che mai arriva, un bisogno che mai è soddisfatto, una sensazione che mai si riesce a essere satisfattorio e così si crea una serie di tensioni anche per non sentire la mancanza, non sentire la emozione, non sentire la tristezza, non sentire questa fame infinita di contatto, questa carenza, no? E così la carizia c'è questa capacità di sciogliere le tensioni muscolari sia perché siamo ipercariche e stressati, ossia perché abbiamo proprio una protezione per non sentire la carenza, no? E è interessante la introduzione molto progressiva della carizia perché poco a poco ci aiuta a sciogliere
queste tensioni. Possiamo pensare che le stesse religioni che lavoriamo, per esempio, i segmentari, carissi che sono direzionati a queste stesse eh, aree di estensione che lavoriamo con i segmentari, si può lavorare con le carissie, le carissie dei capelli, del collo, delle spalle, il carissia delle gambe, il carissia di tutto il corpo. Tutto questo fa sciogliere queste tensioni croniche, aiutare a sciogliere. E così questo, no? Questa frase già ho detto, è così quello che impressione che Rolando trae, no? Porta è che ogni corpo che non viene accariciato comincia a morire.